Per me madre io sono americano, un destino sui americano, io sei della classe, io sei ferito americano. Io ti comprendo in inglese. Sattate, casa mirescolta, di Tijuana, Nueva York, i paesi sono in piena no del miedo por lo no si devo passi i paesi a tu las tengo io e mi suerte tengo orgullo porque si la maldadio L´ABRENO Po mio male, io sono il min house Pormierapia vieni la America Io sono della razza io Io sono dei guarni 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 Thank you so much everybody Y'all having a good time Come on now Come on now That was her Put your ass together What if I did day 2? Los Lobos Feel alright I got more of it We're a pop record Pop record It was kinda Grazie a tutti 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 Yeah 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 45 years of fun, we want 45 more. No solo, no show. It was a great day here in the Blues 10, don't you think?